Quella che stai per ascoltare non è una storia qualunque, non è adatta a minori né a persone particolarmente sensibili. È un racconto horror pensato per inquietarti e turbarti profondamente, spingendoti ad affrontare paure che potresti preferire evitare. Se non te la senti, è il momento di fermarti e cambiare video, e devi farlo qui ed ora. Se invece sei pronto a sfidare le tue paure, allora continua pure, ma ricorda, è a tuo rischio e pericolo. Era il quarto anno sotto l'impero del divo Domiziano, quando la luna piena di Roma illuminava la città con un biancore sinistro, come un'enorme bocca spalancata in attesa del prossimo sacrificio. Il Colosseo, sebbene in costruzione e già parzialmente utilizzato per spettacoli pubblici, non era quella notte il luogo designato per il macabro spettacolo. Nelle profondità segrete della città, Domiziano aveva fatto preparare un'arena nascosta, un luogo tetro ed umido, circondato da pareti di pietra grezza ed illuminato solo da torce sparse che gettavano ombre ovunque. La struttura era stata costruita con una certa eleganza, con colonne decorative ed archi che cercavano di emulare la maestosità del Colosseo, ma decisamente in scala ridotta. L'arena era piccola, progettata per accogliere al massimo un centinaio di spettatori, creando un senso di intimità che rendeva la crudeltà degli spettacoli ancora più palpabile. Era una struttura solo per pochi eletti, un circolo ristretto di spettatori scelti con cura dall'imperatore in persona. Tra di loro c'erano alti funzionari del governo, generali dell'esercito e senatori che godevano del favore di Domiziano, come il potente Lucio Giulio Urso e il prefetto del pretorio, Cornelio Fusco. Anche alcune matrone nobili avevano ottenuto il privilegio di partecipare, tra cui Flavia Domitilla, parente lontana dell'imperatore. Tutti loro erano stati chiamati a partecipare a quella che doveva essere una serata indimenticabile di sadico intrattenimento. Le torce tremolavano, proiettando ombre inquietanti sui volti dei patrizi e dei senatori che osservavano, in attesa dello spettacolo promesso dall'imperatore. Gli occhi degli spettatori erano lucidi, assetati di emozioni forti e pregustavano la crudeltà che avrebbe avuto luogo. La tensione nell'aria era palpabile, come una bestia pronta ad avventarsi sulla malcapitata preda. All'entrata dell'arena, una porta di ferro cigolò aprendosi, rivelando una figura incatenata. Era un prigioniero germanico. I suoi occhi erano pieni di odio ed il corpo segnato dalle catene e dalle cicatrici. Aveva una barba incolta e sporca che gli copriva il mento e le guance, mentre i suoi capelli lunghi ed arruffati di un biondo sporco cadevano sulle spalle, incorniciando il volto scavato. La sua altezza era notevole, oltre i 6 piedi, il che lo rendeva imponente nonostante la magrezza. Le spalle larghe, sebbene indebolite dalla prigionia, suggerivano una forza che un tempo doveva essere stata straordinaria. La sua figura era emaciata. I muscoli erano tesi sotto la pelle pallida ed ogni suo movimento, ogni respiro, sembrava riflettere la sua condizione misera, disperata, con il peso delle catene e della prigionia che lo aveva ridotto ad un'ombra di ciò che era un tempo. Le catene pesanti e arrugginite segnavano i polsi e le caviglie.
ed un sordo rumore metallico si sentiva ad ogni passo del prigioniero. Ma i segni più profondi erano quelli invisibili che nessuno, a parte l'imperatore in persona, conosceva. Quella maledizione che lo affliggeva ogni notte di luna piena. Quella notte era la prima volta che l'imperatore Domiziano rivelava la sua sorpresa agli spettatori e ai gladiatori stessi. Nessuno sapeva cosa aspettarsi. I gladiatori si guardavano intorno, confusi e nervosi, cercando di capire cosa fosse quella figura emaciata ed incatenata. Il pubblico, incuriosito, sussurrava tra sé, con un misto di eccitazione ed incertezza. Tutto quello che vedevano era un uomo apparentemente disperato, senza che nessuno potesse immaginare l'orrore che di lì a poco si sarebbe scatenato. Attraverso una feritoia nel tetto, la luce della luna inondò la struttura sotterranea. A quel punto il corno risuonò nelle viscere dell'arena, un suono cupo e profondo che vibrava nelle ossa degli spettatori, e un ululato agghiacciante fece rabbrividire persino i cuori più cinici. Le catene del prigioniero furono allentate leggermente dagli schiavi che erano rintanati dietro le grate di ferro, ed il suo corpo cominciò a tremare e contorcersi. Le ossa si spezzavano e si rimettevano in posizioni naturali, mentre la pelle si ricopriva di una folta pelliccia grigia. Il germanico gridò, ma la sua voce umana si trasformò in un ringhio bestiale, mentre un lupo mannaro prendeva rapidamente il suo posto. Gli occhi gialli della bestia fissarono il gladiatore di turno, un giovane trace dal volto di pietra, ma i cui occhi tradivano una profonda paura. Le mani che stringevano l'elsa del gladio tremavano vistosamente, nonostante il suo tentativo di mantenere la calma. Il respiro era affannato, il petto si alzava e si abbassava rapidamente, e la postura rigida sembrava più il riflesso della paralisi che di un coraggio determinato. La bestia lo fissava, come se stesse scrutando l'anima stessa del ragazzo, e il giovane gladiatore sentiva il terrore che gli attanagliava lo stomaco, rendendo ogni movimento una lotta contro la paura che minacciava di consumarlo completamente. Nel frattempo, pronti a prendere il posto del malcapitato trace, c'erano gli altri gladiatori rinchiusi nelle viscere dell'arena. Da una grata della pesante porta di ferro, uno dei gladiatori, un veterano dalle cicatrici numerose, guardava il povero trace con pietà. Aveva affrontato avversari terribili, ma nulla come la bestia in cui si era trasformato quell'uomo. I racconti sui licantropi si erano diffusi tra i gladiatori nel corso dei decenni, ma erano solo storie sussurrate nei dormitori durante le notti insonni prima delle battaglie. Alcuni dicevano che il lupo mannaro non avesse anima, che fosse una creatura nata dall'odio. Altri dicevano che le sue origini fossero mistiche, una punizione degli dei verso chi aveva osato sfidare le forze della natura. Le storie differivano, ma tutte concordavano su una cosa: non c'era speranza di sopravvivere ad uno di quei mostri. Il giovane gladiatore trasse un respiro profondo, cercando di ricordare il duro addestramento a cui era stato sottoposto durante l'ultimo anno, ma nulla lo aveva preparato per una creatura come quella. Sentì un calore improvviso ed incontrollabile che gli attraversava il corpo e realizzò con terrore che stava urinando sulla cotta di bronzo, incapace di controllare la sua paura. La vergogna lo invase per un istante, ma fu subito sopraffatta da un senso schiacciante di disperazione e terrore assoluto. Il suo stomaco si contorse dolorosamente e la bocca si seccò come sabbia. Ogni fibra del suo essere gli urlava di fuggire, ma le gambe sembravano inchiodate al terreno.
Era solo un ragazzo, con la vita davanti a sé, ma ora era intrappolato faccia a faccia con l'incarnazione stessa della morte. L'imperatore rise, battendo le mani con un sorriso compiaciuto, ma intorno a lui calò un silenzio teso. Gli altri spettatori erano scioccati ed increduli, incapaci di distogliere lo sguardo dalla trasformazione mostruosa che avevano appena visto. Alcuni senatori sussurravano tra loro con il terrore dipinto sui loro volti, mentre le matrone portavano le mani alle labbra, non riuscendo a soffocare urla di terrore. Nessuno, tranne Domiziano, si aspettava quell'orrore. Poi l'imperatore, alzandosi con un gesto teatrale, estrasse una borsa di cuoio piena di monete d'oro e l'agitò in aria. Il tintinnio metallico ruppe il silenzio carico di tensione. «Scommettete», gridò, lanciando alcune monete verso i senatori più vicini, con un sorriso sfacciato. La sua voce risuonò forte e chiara, un comando che non ammetteva esitazioni. Il pubblico, ancora incerto ed un po' spaventato, iniziò a reagire. La paura si trasformò lentamente in eccitazione, mentre i patrizi si affrettavano a piazzare le loro scommesse, cercando di nascondere la loro angoscia dietro sorrisi forzati e risate nervose. La tensione si trasformò in una frenesia controllata, mentre i presenti, pur con un senso di angoscia, si affrettavano a scommettere. Quanto tempo sarebbe sopravvissuto il gladiatore contro il lupo? Sarebbe stato ucciso immediatamente? Oppure avrebbe resistito abbastanza da sorprendere i presenti? Sarebbe morto strangolato o divorato? Il gladiatore, ungolato dalle grida del pubblico, si lanciò verso la bestia, brandendo la sua spada corta. Ogni tentativo di colpirlo, però, fu decisamente vano ed un inutile spreco di energie preziose. Il lupo mannaro sembrava giocare con lui, saltando agilmente e sferrando colpi devastanti con i suoi artigli. Il pubblico seguiva il combattimento con eccitazione e terrore e le urla di incitamento si mescolavano a risate crudeli. I nobili si piegavano in avanti sulle gradinate di marmo, alcuni con occhi sgranati per la sorpresa, altri con sguardi bramosi e feroci. Nell'arena si sentiva solo il fruscio del gladio che riusciva miseramente a tagliare l'aria ed il ringhio feroce della bestia che schiumava bava dalla bocca. Vi erano anche bambini tra la folla e guardavano la scena con occhi spalancati. Alcuni affascinati dalla violenza cruda che avevano davanti, altri tremanti ed atterriti dalla paura, incapaci di distogliere lo sguardo, aggrappandosi alle vesti delle loro madri. Alcuni di loro, troppo piccoli per comprendere davvero la brutalità di ciò che accadeva, emettevano gemiti soffocati, mentre altri ancora osservavano in silenzio con il terrore stampato sui loro visi pallidi. Le fiamme delle torce illuminavano i volti degli spettatori, creando ombre inquietanti che riflettevano il ritmo della battaglia, contribuendo ad un'atmosfera quasi onirica di orrore e delirio. Il gladiatore tentò di affondare la sua spada nel petto del lupo, ma la bestia fu più veloce, molto più veloce, ed in un attimo la scaraventò a terra. Alla fine, con un balzo rapido, azzannò la gola del giovane gladiatore, strappando via la vita con un solo morso. Il sangue schizzò sulla sabbia e l'arena esplose in un coro di urla ed applausi. La bestia sollevò il capo ed ululò, mentre gli spettatori continuavano a ridere, eccitati da tutta quella brutalità. Il fragore dell'ululato sembrò rimbombare per tutto l'ambiente sotterraneo, come se non avesse mai fine. Un senatore, visibilmente ebbro di vino, urlò dal suo posto, sfidando la bestia come se fosse invincibile anche lui. Accanto a lui, una donna nobile, con un sorriso crudele sulle labbra,
seguiva attentamente ogni movimento della creatura, come se stesse ammirando un'opera d'arte. Gli occhi della nobiltà erano pieni di un'ebbrezza strana, come se fossero sopraffatti dall'adrenalina e dalla crudeltà del momento. I servi correvano lungo le gratinate per distribuire altro vino e cibo, alimentando la frenesia dei presenti. La musica di una lira lontana si intrecciava con i rumori della folla, creando un'atmosfera di irrazionale euforia. Ma quella notte qualcosa stava per cambiare in modo dannatamente rapido ed inaspettato. Gli editores avevano preparato una nuova scena per sorprendere gli spettatori. La porta di ferro si spalancò ed una biga, trainata da 2 cavalli robusti, entrò improvvisamente nell'arena, insieme a 2 gladiatori armati fino ai denti. I gladiatori indossavano elmi decorati con piume e corazze borchiate. Uno teneva in mano un lungo tridente e l'altro una rete ed un gladio molto affilato. La biga era costruita in legno massiccio, con rinforzi di ferro e ruote ricoperte di borchie per una maggiore stabilità. Il rombo dei cavalli riempì l'arena, mentre i gladiatori entravano in scena, cercando di mantenere il controllo degli animali agitati dalla vista di quella bestia assetata di sangue. L'arena si riempì di polvere, creando una scena caotica e preludio di un combattimento spettacolare. Il lupo mannaro, con lo sguardo carico di rabbia e ferocia, si voltò verso la biga, mostrando i denti in un ringhio minaccioso, mentre i muscoli si tendevano, pronti a scattare. I gladiatori guidarono i cavalli verso la bestia, cercando di schiacciarla con la forza della biga e colpendola con le loro armi. Il gladiatore con il tridente tentò di infilzare la creatura, ma ogni colpo finiva a vuoto, mentre il lupo mannaro si muoveva con una rapidità selvaggia. L'altro gladiatore riuscì finalmente a gettare la rete sopra la bestia, intrappolandola per un istante. Le maglie della rete si tesero intorno al corpo massiccio della creatura, mentre questa si dibatteva furiosamente, ringhiando con una forza inarrestabile. Il gladiatore brandì la spada ed approfittò dell'occasione per avvicinarsi, ma il licantropo, nonostante fosse intrappolato, sfoderò una violenza brutale, spezzando parte della rete con un colpo di artiglio, liberandosi dalla morsa e tornando a colpire con una furia ancora maggiore. I cavalli nitrivano spaventati, tirando la biga avanti e indietro in uno sforzo disperato. La bestia balzò improvvisamente sulla biga, alle spalle dei gladiatori, afferrandone uno e scagliandolo lontano, come se fosse un bambolotto di pezza. Il secondo gladiatore, ancora alla guida della biga, cercò di mantenere il controllo, ma la creatura lo raggiunse con un colpo d'artiglio devastante. La biga, ormai fuori controllo, si andò a schiantare violentemente contro la tribuna ai margini dell'arena. I cavalli, terrorizzati, fuggirono lontano dalla biga e dal mostro, ancora attaccati sia alle briglie che alla trave di legno che li univa alla biga stessa, oramai distrutta. La confusione era totale, gli spettatori urlavano di paura. Il lupo mannaro vide un'opportunità di fuga, utilizzando la biga per saltare sulla tribuna. Ma prima di potersi gettare nella fuga, doveva liberarsi dalle catene che ancora gli penzolavano ai polsi. I 2 schiavi erano rintanati vicino alla grata, terrorizzati ed in preda al panico. Con un ululato rabbioso, la bestia si gettò su di loro con una furia incontenibile, afferrando le catene e strappandole via con forza brutale, facendo schioccare il metallo come se fosse nulla. Gli schiavi non ebbero il tempo di reagire. Uno fu sollevato da terra, sbattuto con violenza contro la parete di pietra, mentre l'altro venne colpito da un artiglio affilato che lo squarciò, facendo schizzare il sangue sulla sabbia dell'arena. Il terreno si macchiò di rosso e la ferocia del lupo mannaro non diede loro scampo,
lasciando i loro corpi senza vita accasciati al suolo. Ora che era libero, il licantropo si issò sopra la tribuna, usando la forza delle sue zampe possenti, e con un salto poderoso riuscì a uscire dall'arena, atterrando tra gli spettatori atterriti. Il fragore del suo arrivo fu assordante e la massa di nobili e senatori si disperse in un tumulto di urla. Le grida di panico si moltiplicarono mentre la bestia scatenava il caos in quel luogo che era stato ritenuto sicuro fino a pochi attimi prima. Ora tutti urlavano terrorizzati, cercando disperatamente una via di fuga tra i sedili e le strette uscite dell'arena. Le urla degli spettatori si trasformarono da grida di giubilo a grida di puro terrore. Alcuni scivolarono sui gradini di pietra, calpestandosi a vicenda nella disperazione, mentre altri cercavano di ripararsi dietro le colonne decorative, sperando di sfuggire alla furia della creatura. L'odore della paura riempì l'aria. Sudore e sangue si mescolavano in un'atmosfera insopportabile e la bestia lo percepiva, si nutriva di quella paura, alimentando la propria sete di violenza. I suoi occhi gialli scorgevano le figure tremanti che si aggrappavano alle proprie vite ed ogni ululato faceva riecheggiare una nota di puro orrore. Il panico esplose come una polveriera e l'arena segreta, un tempo pensata come luogo esclusivo di divertimento, si trasformò in un inferno incontrollabile. I nobili cercavano di fuggire, ma la bestia era tra di loro, sbranando chiunque incontrasse. Il sangue schizzava sulle tuniche di lino bianco, le grida di terrore rimbombavano sotto la luna piena, che brillava impassibile sopra di loro. L'imperatore cercò di allontanarsi e alcuni pretoriani si fecero rapidamente attorno, proteggendolo con i loro scudi. Un gruppo di guardie lo prese e lo trascinò verso un passaggio segreto che conduceva fuori dall'arena, cercando disperatamente di farlo scappare sano e salvo. Domiziano, visibilmente scosso, si lasciò condurre attraverso il passaggio, mentre il suono del caos alle sue spalle diventava sempre più distante. Intanto il resto dei pretoriani, rimasti a proteggere l'uscita, cercò di affrontare la bestia, formando un semicirchio con le lance puntate verso il lupo mannaro. Ma la creatura, ormai assetata di sangue ed alimentata dalla furia, si gettò su di loro con una violenza inarrestabile. Le lance si spezzarono come fossero ramoscelli ed i pretoriani vennero abbattuti uno dopo l'altro. Il loro coraggio e la loro disciplina non furono sufficienti a fermare la forza brutale della bestia. Quel mostro non mostrava alcun segno di stanchezza e sembrava che ogni colpo sferrato lo rendesse solo più potente, mentre le urla dei pretoriani si fondevano con quelle della folla in preda al panico. Gli spettatori si riversarono verso le uscite, ma i passaggi erano stretti e le uscite erano bloccate dal caos di corpi che si spingevano e si calpestavano nella disperazione. Le urla dei nobili erano acuti di terrore e disperazione, ed i loro volti maschere di paura ed incredulità. Alcuni caddero dalle gratinate, spinti dalla calca. Altri si aggrappavano alle colonne nel vano tentativo di non essere calpestati. I bambini, troppo piccoli per comprendere del tutto il terrore, piangevano disperati. Alcuni venivano travolti dalla folla, mentre altri si perdevano dalle mani dei genitori e venivano calpestati senza pietà dalla massa impazzita. Le gradinate erano diventate una trappola mortale e le piccole voci soffocate dei bambini si perdevano tra le urla strazianti degli adulti. Le torce caddero, incendiando parti delle decorazioni ed aumentando il caos, mentre il fumo cominciava a riempire l'aria, rendendo ancora più difficile la fuga. Le fiamme si propagarono rapidamente, avvolgendo tutto con lingue di fuoco fameliche, e il bagliore infernale si rifletteva nei visi terrorizzati della folla.
L'aria era intrisa dell'odore pungente del fumo e del sangue, e le urla disperate dei nobili e dei senatori si mescolavano al crepitio del fuoco. In un angolo dell'arena, nascosti dietro a una colonna semidistrutta, un gruppo di schiavi addetti alla manutenzione osservava la carneficina con occhi sgranati, bloccati dalla paura. Tra di loro c'era un giovane ragazzo, magro e con gli occhi colmi di puro terrore. Il suo respiro era affannato mentre assisteva all'orrore senza via di fuga. Ma dentro di lui qualcosa scattò. Capì che quella era l'unica possibilità di sopravvivere e di liberarsi per sempre dalla schiavitù. Senza pensarci due volte, si girò ed iniziò a correre attraverso i corridoi bui della struttura sotterranea, mentre il cuore gli martellava nel petto ed il rumore delle urla e dei corpi sembrava inseguirlo. Correva senza fermarsi, con i piedi nudi che battevano contro la pietra fredda, mentre il buio lo inghiottiva. Il ragazzo correva come se la sua vita dipendesse da ogni singolo passo, ed in un certo senso era proprio così. Alla fine le sue gambe lo portarono lontano dall'arena e lontano dall'orrore. Si rifugiò in un piccolo vicolo con il petto che si alzava e si abbassava furiosamente. Il volto era rigato dalle lacrime e sporco di fuliggine. Si lasciò cadere contro il muro, ansimando, e per la prima volta permise al suo corpo di cedere. Sapeva che, anche se la sua storia non avrebbe mai avuto importanza per nessuno, non avrebbe mai potuto dimenticare. Ogni singolo dettaglio di quella notte era inciso nella sua memoria, dalla ferocia della bestia alle urla degli spettatori, fino all'odore acre del fuoco e del sangue. Due giorni dopo, il ragazzo fu catturato. Essendo uno schiavo fuggiasco, la sua sorte era segnata. Fu condannato ai lavori forzati nelle miniere di Subiate, un luogo noto per la sua desolazione e le condizioni brutali di vita. Durante la prigionia, mentre attendeva il trasferimento, nelle celle della prigione di Feronia non riusciva a tapparsi le orecchie di fronte alle urla disperate degli altri detenuti sottoposti alle peggiori torture da parte dei loro carcerieri, che riempivano l'aria di lamenti disumani. Ma una voce si distingueva fra tutte, un grido gutturale, colmo di rabbia e disperazione, che urlava parole e frasi a lui completamente incomprensibili, ma intrise di un'energia furiosa e ribelle. Il giorno del trasferimento, il ragazzo venne incatenato su una carovana, con il metallo freddo stretto attorno ai suoi polsi che gli tagliava la pelle già escoriata. L'aria era gelida e la paura lo faceva tremare, ma quando alzò lo sguardo, il suo cuore ebbe un sussulto. Accanto a lui, incatenato come un animale rabbioso, c'era il Germanico della notte dell'arena. I suoi capelli selvaggi erano arruffati, la barba incolta gli copriva il volto e gli occhi dell'uomo, ora umani ma ancora carichi di una rabbia feroce, lo fissavano intensamente, come se volessero scavare fino alla sua anima. Il Germanico aveva le mani serrate attorno alle catene, con i muscoli tesi sotto la pelle pallida, pronti a scattare. Nessuno dei due parlò, ma l'aria era satura di una tensione indescrivibile. La carovana cominciò a muoversi, cicolando sul terreno irregolare. I soldati marciavano accanto, ignari della minaccia che stava covando tra gli schiavi incatenati. Il ragazzo guardava dritto davanti a sé, ma sentiva il respiro pesante del Germanico al suo fianco, ed una parte di lui non poteva fare a meno di chiedersi se quella bestia avesse in serbo un piano, se avesse ancora la forza di ribellarsi. Mentre la carovana si inoltrava lungo il sentiero polveroso verso le miniere di Subiate, il ragazzo notò che il Germanico muoveva le catene con una lentezza calcolata, come se stesse cercando il punto giusto per spezzarle. Un brivido di paura gli attraversò la schiena.
E con questo il viaggio verso le miniere ebbe inizio. Questa volta nessuno sapeva cosa sarebbe successo, né se la bestia avrebbe trovato nuovamente il modo di liberarsi. Ma una cosa era certa: qualcosa stava per accadere ed il ragazzo poteva solo sperare di essere pronto a sopravvivere quando sarebbe successo. Voci nel vento, la luna è d'argento, l'ombra si stende sui sassi e sul tempo. La città dorme, ignara del male, un sussurro che infiamma un richiamo brutale. Io sono il mondo, io sono il destino. Nella notte mi perdo e mi scordo di chi sono. Luna piena, pelle nera, il mio grido squarcia la sera. Non c'è pace per l'anima mia, una corro via, non so dove sia. Non so dove sia. La trasformazione è un fuoco che brucia, nelle vene esplode una furia che crucia. Guardo la città, antica e immortale, ma in questa notte nessuno sarà tale. Io sono il buio, la forza e il terrore, nella notte divento il mio stesso predatore. Luna piena, pelle nera, il mio grido squarcia la sera. Non c'è pace per l'anima mia, vola corro via, non so dove sia. Non so dove sia. Passi che echeggiano, si avvicinano, mentre i miei occhi già scintillano. Non posso fermarmi, sono il re della notte, con un cuore feroce che mai sarà rotto. Luna piena, pelle nera, il mio grido squarcia la sera. Non c'è pace per l'anima mia, mi canta un po' signore della follia. Un attimo solo, prima di andare via, volevo presentarti Il villaggio nel bosco, il primo romanzo di Misteri di Mezzanotte. Se ti è piaciuta questa storia e ti piacciono le storie di questo canale, allora non potrai perdertelo, perché ti terrà incollato a lui dalla prima all'ultima pagina. E se segui questo canale, allora potrai immaginare anche la protagonista. Lo trovi su Amazon e ti lascio il link sia in descrizione che in alto nella scheda. Ed attenzione, perché potrai leggerlo gratis se farai la prova di Kindle Unlimited per un mese. Trovi anche quel link nella descrizione. Siamo arrivati alla fine e non mi resta che salutarti e ringraziarti. Ma prima fammi sapere se ti è piaciuto. Ti chiedo 3 semplici cose. Lascia un like, scrivi un commento ed iscriviti al canale se non l'hai ancora fatto. Ti lascio qui il link ad un'altra storia che sicuramente ti piacerà. Alla prossima!